Un saluto agli amici di Napoli che qui sono stati carinissimi, sempre a disposizione e tutta Napoli. Via, saluto ai nostri figli. Alla prossima! Grazie. Io invece dico tanti saluti alla Napoli Eccolo qua l'attore. e dico agli amici della Napoli Vai, Mimmo. con tutto l'equipe e tutto quanto di fare questa crociera come questo, come tanto, perché serve a vivere bene. Si sta benissimo. Sono 8 giorni di divertimento, di rilassamento, di fare nuove amicizie, è tutto bellissimo. A mia moglie con grandissimo amore. Ormai sono 20 anni che la conosco, che la amo. E l'amore non finisce, continua e si esalta. Ti è piaciuto? Santa Lucia, lontana te. Io quando esco in scena ho un solo timore e scompare subito. Il timore che è giusto, l'emozione di cantare per un pubblico attento. Però col primo applauso mi passa tutto perché mi piace comunicare, anche non solo attraverso la canzone, anche attraverso parlare proprio con il pubblico, mi piace. La canzone napoletana è quel legame che è indissolubile, indistruttibile, che lega proprio l'emigrante alla patria, diciamo all'Italia, loro la chiamano patria. Santa Lucia tu ti sono poche mare e più lontana stai, più bella pare. E o grande sirena che sta ancora in rezza, cuore non può ricchezza, si è nata a Napoli, già La canzone lo fa ritornare all'origine, perché in effetti attraverso diciamo, quella melodia nella sua mente ricorda il nonno, il padre, la madre che gli hanno detto di questa città bellissima, eccetera. E ci sono tanti episodi che mi hanno fatto convincere di questo, perché giriamo ormai da tanti anni il mondo, siamo stati posti lontanissimi come l'Australia, oppure quest'anno proprio a maggio siamo stati sia negli Stati Uniti e poi siamo andati in Argentina. C'è una certa differenza fra queste due nazioni perché l'emigrante ormai realizzato che sta in America non lo trovi in Argentina. In Argentina c'è un po' più difficoltà nel vivere, quindi c'è anche un maggiore attaccamento alla patria, mentre negli Stati Uniti hanno più possibilità, vengono anche 2 volte l'anno qui in Italia. Là non vedevano uno spettacolo a Buenos Aires da 15 anni, uno spettacolo di canzoni napoletane. Siamo stati con l'orchestra intera, in sala c'erano 3.200 persone, c'era il Teatro Coliseo, che è uno dei più grossi che ci stanno in Argentina. 3.200 persone in piedi nei corridoi con le bandiere italiane. Ed per me è stato un momento emozionantissimo. Quando el recuerdo vuelve cada noche, yo me acuerdo de quien ya no es más mía y que jugaba con mi corazón
que por ella se moría. E non mi scordano che sono stati aquí lontana, non mi scordi te, ma torna sempre che stava la via, pure in nessuno tu pazzi con me. Ma perché quando non viene un suono non mi stringe la mano, dimmi da una cucina con una parola bella, quando sta vita mia è fantasia. Approfitto per fare il nome del grandissimo maestro Bruno Vitale. Bruno Vitale, a parte il fatto che poi usa delle armonie che normalmente non vengono usate nelle canzoni napoletane, che lui viene un po' da altri generi musicali, però ha questa creatività che è importante. Poi riesce, anche se è un solo strumento, riesce a riempire con le sue mani, che è eccezionale. Sono 30 anni, ormai è un matrimonio lunghissimo. Ma non si muove più giornale, se canta la vita sotto condozzi, ecco parassita, e quando cacciava, e quando cacciava, con voce sotto la mazzolina, non arriva. Ma non si muove più giornale, se canta la vita sotto condozzi, ecco parassita, ma quando cacciava, e quando cacciava, con voce sotto la mazzolina, non arriva. Non morirà mai, moriremo noi tra 100 anni, però la canzone napoletana è eterna, non si può distruggere un quadro di Van Gogh oppure, non so, un'opera di Verdi. La canzone napoletana è a questi livelli, è importante, è immortale, o solo mia, e che io distruggo solo mia. È un programma in collaborazione con Che sia rumore scognizzi, casa balla a tutto pizzo, troviamo un pizzo in pizzo, che fanno due carizzi, stretti mani vase e frizzi, provo gusto e ti ci avvisi. Aiutaci a portare in giro per il mondo la canzone classica napoletana. Dal 10 al 17 ottobre, sulla magnifica La Nuovissima Miraglia della MSC Crociere, in compagnia di tanti bravi artisti e relatori, ti porteremo nelle più belle città del Mediterraneo. Venezia, Istanbul, Dubrovnik, sono questi i porti più importanti che toccheremo. Diventa anche tu un testimonial della nostra grande tradizione e della nostra bella città.